Ancora buone notizie per la Marca trevigiana, è ora ufficiale, il prossimo anno accademico vedrà sbarcare a Treviso l'intero ciclo della facoltà di medicina. Saranno 50 le nuove matricole ogni anno. L'Università di Medicina sbarca a Treviso grazie all'approvazione da parte dell'Ateneo Patavino dell'attivazione della nuova sede per il corso di laurea magistrale a ciclo unico di medicina e chirurgia. Se riusciamo a chiudere la partita incrocio le dita significa avere 50 matricole all'anno, poi ci sarà magari qualcuno fuori corso, altre cose, specializzandi, giovani che si iscriveranno a medicina e chirurgia a Treviso, faranno 6 anni di medicina e chirurgia a Treviso e sede sarà all'ospedale. Questa è una cosa straordinaria e eccezionale, mai in passato si sarebbe pensato di portare medicina a Treviso. Siamo riusciti a portare a casa un risultato grandissimo, portiamo a casa dei giovani studenti che poi si innamoreranno di Treviso, di questo ospedale e resteranno con noi a lavorare. È veramente una grande conquista. Un'offerta che si attiverà concretamente con l'avvio del prossimo anno accademico e sarà aperta a circa 60 studenti che potranno frequentare i primi 6 anni nel capoluogo trevigiano. Un progetto per il quale la Regione Veneto ha già un piano di spesa definito per un'operazione che costerà circa 7 milioni di euro di investimenti. E noi abbiamo 3 milioni di euro sicuramente, poi tutto quello che è il contorno, visto e considerato che poi immagino che i ragazzi che studieranno qui avranno necessità magari di attrezzature innovative che ancora nella routine ospedaliera non si utilizzeranno, ma che si dovranno acquistare. Comunque saranno appartamenti, ci sarà il tema degli alloggi, ma non solo per le matricole, anche per gli insegnanti, i docenti e anche gli specializzanti, perché io spero che poi arrivi anche la scuola di specialità. Ringrazio l'Ordine dei Medici e i medici di medicina generale perché ci danno delle aule intanto finché noi andremo a costruire all'Atere della Cittadella 4 aule da 100 posti e 5 aule da 60 posti proprio da fare in modo che tutti i 6 anni poi possano essere coperti e trovare ovviamente risposta per gli studenti. Una buona notizia sotto tutti i punti di vista che produrrà un indotto tutt'altro che trascurabile. Ma l'obiettivo congiunto del presidente Zaia e del direttore Benazzi rimane quello di laureare giovani professionisti che verranno poi assorbiti nelle strutture ospedaliere venete già distinte per eccellenza. Questo è un indotto importante, lo è per la città di Treviso, significa ravvivare, significa portare ovviamente reddito, significa portare ricchezza perché chi viene qua poi di solito resta anche a Treviso, quindi questo significa che fra qualche anno noi avremo sostanzialmente ridotto quel gap che oggi c'è tra medici che vanno in pensione e medici che sono in servizio. Noi magari ci lamentiamo, però è pur vero che questa sanità è una sanità di qualità, è una sanità che sforna professionisti, è una sanità che ha professionisti. Qualche anno fa qualcuno diceva scappano tutti dal Veneto, la verità è un'altra, che il Veneto sforna professionisti e è inevitabile che tutti cerchino di venire a prenderli in Veneto.